Cazzo è arrivata la nave ragazzi, è ora di tenere questa cosa Vai avanti Forza, vai avanti Forza, un attimo Datemi il vostro, veloce Bravo Il tuo pollo mi ha fatto sempre schifo, puttana Ma che cazzo fai? Ma non eri tu il debitore? No, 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 no No, no, no No, no, no Grazie a tutti. Grazie a tutti.